Assalamu alaikum, cittadini. Noi, uno Shujita Umrah Service, Barak Arwala Umrah Service. Italia, UGSRL, UG Viaggi. Trovate tutte informazioni, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, tutti i social media. Trovi nostre informazioni. Noi aspettando, è una cosa, come fare de era per andare Macca per Italia. Per piacere, se dopo della Green Pass fare Ihram. Perché? Trovare acqua, trovare normalmente. Perché dentro della bolla non è tanto acqua, non è tanto spazio. Meglio di dopo della Green Pass. Fare Ihram. Inshallah, puoi andare tranquillamente a fare Omra. Noi aspettando Saudi Arabia, Bala Karwala, Omra Service, inshallah. Trovare Barak Alwala, Omra Service. Batal Quraysh, Makkah, aspettando. Quando arriva? Allah Hafiz.